Una porta chiusa. Superbe sfingi vegliano l'uscio della città d'Atreo, custodi di antichi segreti che milioni di passi non svelarono. Chiusa è la porta della memoria e le sfingi senza volto non parleranno. La porta invisibile resiste al millenario assedio di menti illuminate, troppo lontane nel tempo e nell'animo per capire vicende umane narrate da un cieco che riuscì ad aprire la porta con gli occhi di un fanciullo. Battaglie di parole, di libri, di congressi, di infamie, di veleni, di mille gelosie hanno lasciato cadaveri davanti a quella porta e un cumulo d'ossa biancheggia ai piedi delle sfingi silenti. Forse domani o un altro giorno o dopo altri mille anni tornerà un cantore cieco e varcherà la soglia con gli occhi della fantasia, perché solo per lui le sfingi avranno ancora un volto, una bocca e una voce per raccontare le miserie umane.